Tutti. Con chi iniziamo per alzare di mano? Daniele Lo Monaco, grazie. Buonasera Giuseppe, a vederla da dove la vediamo di solito noi si vede bene la partita, no? Mi è sembrato che poi qualcosa sia cambiato nell'approccio nel secondo tempo, per esempio loro erano molto stretti, i cambi di gioco che si sono fatti nel primo tempo non si facevano e poi maggior velocità, anche maggior tecnica. È stato il tuo intervento all'intervallo? Io non posso avere intervento con noi. Non ho parlato alla squadra. Io non posso parlare con la squadra. Interposta persona. Io non ho parlato alla squadra. Però il primo tempo non mi è piaciuto per niente. Hanno lasciato giocare, non abbiamo pressato, loro hanno avuto lì una situazione che ho sicuramente più di un minuto loro con palla, che noi neanche arrivavamo vicino all'uomo in possesso palla, noi con palla poco movimento, a palla persa nessuna reazione né di pressare né di compattare. Un primo tempo, mi sembrava un primo tempo di una squadra che poteva sentire che la partita la vincerebbe, però calcio non è così, che qualche volta le cose cambiano. Secondo tempo sì, secondo tempo intenso per finire la partita il più presto possibile, molto più aggressività, molto più qualità nella uscita. Secondo tempo sì, secondo tempo mi è piaciuto e sì, di dove siete voi si vede molto bene. Pizzo Ferrato. Facciamo traduzione. Sì. On va faire vite fait la traduction. Là, la question c'était, le deuxième mi-temps, c'était une équipe différente, beaucoup plus de vitesse, beaucoup plus de dynamisme. Bon, tout d'abord, je n'ai pas vous avez parlé à l'équipe pendant après la fin du premier mi-temps. Bon, je n'ai pas pu parler à l'équipe, ça c'est des règles UEFA, donc je n'ai pas pu parler à l'équipe, pas du tout. Donc le premier mi-temps, en fait, je ne l'ai pas aimé. Pas de pressing, ils ont même gardé les ballons pour une minute, on n'est pas même arrivé à côté d'un joueur de leur équipe. Donc il n'y avait pas beaucoup de mouvements. C'était un premier mi-temps d'une équipe qui sentait qu'il pouvait gagner les matchs. Mais après, on ne sait jamais comment ça va finir. Deuxième mi-temps, par contre, on a vraiment joué plus intensement et on voulait vraiment fermer les matchs le plus tôt possible. Donc, je l'ai bien aimé. Ça se voit très bien d'où vous êtes, parce qu'il a regardé les matchs de la tribune des presse. Ciao Giuseppe. Ciao. Senti, ogni partita Lukaku segna perché anche a Genova solo il VAR gli ha impedito il gol e non sbaglia un movimento, sta diventando il leader tecnico della squadra. Anche emozionalmente è uno che ha qualcosa da dare, sua esperienza, sua voglia di vincere, è uno che la sua forza fisica è molto simile alla sua forza mentale, è un'influenza positiva nella squadra a tutti i livelli. È stato fortunato nel gol, è stato sfortunato in un altro che poteva fare con un movimento fantastico. Io ovviamente siamo molto contenti di averlo, è un giocatore molto importante per noi. Dopo con il risultato abbiamo avuto l'opportunità di riposarlo un po' e questo è anche importante. Bon, la question c'était sur Lukaku, il marque presque tous les matchs, donc c'est devenu un leader technique. Bon, c'est même au niveau émotif qui est un leader. En fait, beaucoup d'expérience, il a toujours envie de gagner, donc sa force physique, ça correspond à sa force mentale. Il a toujours une influence positive pour toute l'équipe et il a eu beaucoup de chance pendant. Il était un peu chanceux au moment du but et pas de chance dans une autre occasion. Ce soir, on a eu l'opportunité de le faire sortir pour le faire reposer un peu. Bonjour Monsieur Mourinho, Daniel Lisantini de la Tribune de Genève. Servette est un petit pousset dans cette compétition, il n'a pas l'habitude de jouer en Europa League. Quel regard vous portez sur cette équipe, si je me permets, et qu'est-ce qui manque à une équipe comme Servette pour essayer de poser un peu plus de problèmes à une équipe comme la Roma quand elle accélère en deuxième période? Le championnat italien est un championnat de haut niveau. Tout le monde pense que peut-être j'ai plus d'argent dans d'autres championnats, mais en Italie, la qualité de jeu, c'est très très haut, et spécialement d'un point de vue tactique, le niveau, c'est très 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 haut. Servette,
Je ne peux pas dire que le championnat, c'est un championnat facile. Et j'ai joué, je pense que j'ai perdu à Basel. J'ai vu des difficultés contre Young Boys. Et à ce moment-là, je suis à Chelsea, je suis à Manchester United. Jamais facile pour moi de jouer contre les équipes suisses. Aujourd'hui différent, mais au premier temps, ce n'est pas facile pour nous. Je pense que c'est une question d'intensité. Parce que quand le match, au premier temps, nous avons joué à une intensité basse, ils ont démontré qualité de jeu, organisation, aucun problème pour eux d'avoir le ballon et de contrôler le match. Parce que je pense qu'au premier temps, 1-0, c'est un résultat heureux pour nous. Nous n'avons fait rien pour ce résultat-là. Pour cette raison, je pense que c'est une question d'intensité. Au deuxième temps, l'intensité, c'est complètement différent. E a ce moment-là, c'est difficile pour Servette. Allora, la domanda è stata sul Servette, in particolare come vede questa squadra e cosa manca a questa squadra per dare più problemi alla Roma. Bene, la verità è che la Serie A è un campionato ad alto livello, tutti pensano che in altri campionati ci siano più soldi, ma in realtà è che in Italia il livello è davvero molto alto, soprattutto a livello tattico. Il Servette, le squadre svizzere giocarci contro non è mai facile. Ai tempi quando ero al Manchester United o al Chelsea ho giocato per esempio con il Basilea o con lo Young Boys e ho sempre incontrato difficoltà. Questa sera il primo tempo è stato difficile per noi, io penso che sia soprattutto una questione di intensità. Il primo tempo per esempio c'era un'intensità bassa e il Servette ha mostrato qualità, organizzazione di gioco, possesso palla. Finire il primo tempo sull'1-0 è stato piuttosto fortunato per noi. Nel secondo tempo l'intensità è stata diversa ed è qui che c'è stato il divario. Grazie, lasciamo spazio ai colleghi del Servette. Ciao ragazzi, ciao ciao.